La 35esima edizione di Vivi Città si corre a Trapani, Ragusa, Messina e Barra Franca. A Palermo oltre 3.000 in gara, una festa per tutti. Una festa dello sport, la 35esima edizione di Vivi Città. A Palermo circa 3.000 gli iscritti alla corsa aperta. Tutti, poco più di 700 gli atleti della gara competitiva. Il servizio di Laura Preite. Il cielo grigio non ha smorzato l'entusiasmo delle 2.500 persone che hanno preso parte a Palermo alla 35esima edizione della Vivi Città. La corsa amatoriale di 3 km organizzata dalla UISP, l'Unione Italiana Sport per Tutti, ha visto la partecipazione di grandi e piccini. E poi biciclette, monopattini, passeggini, cani. Questo è il terzo anno che partecipo a questa passeggiata, diciamo. Un appuntamento fisso. Ho partecipato per la competitiva, adesso stiamo facendo la 3 km con mio figlio. Dal Giardino Inglese, un percorso che si snoda su Via Libertà fino al Politeama. 600 gli iscritti alla corsa competitiva di 12 km dove ha prevarso per gli uomini Muhammad Idrissi di Santa Margherita Belice e per le donne Silvia La Barbera di Altofonte. Si è corso anche a Trapani, Ragusa, Messina, Barra Franca e in altre 50 località italiane ed estere. A Catania, invece, la camminata per la vita organizzata dalla Fondazione Teleton. A Catania, invece, la camminata per la vita organizzata dalla Fondazione Teleton.